Tu mangiala. Ma dove sarà andata quella signora che era qui con noi? Ha lasciato qui tutta la sua roba. Era un po' strana. Peccato. Stavamo tanto bene insieme. Ma non sei contento che siamo rimasti soli io e te? Sì, ma domani dobbiamo cercarla. Sì, ma domani dobbiamo cercarla. Sì, ma domani dobbiamo cercarla. Il fuorio dell'apparista. Per cui è stato un'altra domana. Il fuori dell'apparista. Il fuori dell'apparista. Il fuori dell'apparista. Il fuori dell'apparista. È un'altra domana. Tu stai bene con me? Dora, io sto bene con te. Ma non possiamo più restare soli. Voglio un figlio. È nostro dovere. Chi hai negli occhi? Il tuo nobile... Ho. Questa è? Il cibo. Il cibo. Qu'il mente. C'è qualcuno che mente? Il cibo. Il cibo. La New York, c'est ça ? Tu fai qualcosa di trovare un medecin. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Il lo stesso делатьà! Che cosa c'est什么? Voi... Che c'est qu'il se face, il lo stesso. Que se face il me dice, tu n'as pas l'espoiré? Questo duro? Buongiorno! Buongiorno! Non, hai le delirati fa? Tu감이 l'hobitatico? Ma il me sape unico! Qualcun ha ha fatto la team? Il lo stesso! Non, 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 non. Oh, merci... Disney a la television. Papa, ti affronta, tu l'acquisis pas! ho davvero esperimentato la scelta, e devo dire che sicuramente non sono compatibile per la prima schiena, ho provato su queste serviette, perché è stato un video che mi ha fatto, e in Hong Kong ho avuto una parte con la scelta, queste serviette sortono molto blanche, e guardate le altre c'è comunque una differenza, per me è stata davvero una preuva che la scelta, queste serviette sono molto più blanche e le colori restano molto vivi, perché mi sono già convaincata, e io sono il tuo e io sono il tuo no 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 grazie a tutti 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 a tutti